A tutti una buona serata, le previsioni per domani. Sabato, cielo sereno, poche nuvole di passaggio su Valtellina e Lombardia orientale, ventoso da nord su Alpi e Prealpi, rialzo termico per Favonia sulla fascia pedemontana, localmente fino a 14-15 gradi e ci aspetta una bella giornata di sole anche domenica.